1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Oh mio Dio, mi stava risucchiando la vita Dentro ero collegata a qualcosa Mi ha parlato Va tutto bene Ora è finita Sei al sicuro? Potevo sentirlo Qualcosa di primitivo Ora so quello che sentivi Quello che provavi Credevo di averti detto Di non sfruttare la situazione Non muoverti da qui Non ci metterò molto Ti aiuterò come potrò Non sei solo in tutto questo Lo so Tornerò presto, ok? Ok, a presto Ancora quei parassiti Non toccarmi Non osare toccarmi Noi restiamo qui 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.